Un giorno volevo descrivere il dolore che provai nel vedere tagliare gli alberi di un giardino, ma ci riuscì meglio un bambino in sole poche righe. Una volta volevo descrivere la bellezza della neve caduta sulla terra, ma ci riuscì meglio un bambino che abitava sulle montagne. Un giorno cercai di tradurre in parole il pianto del fiume inquinato, ma le parole più giuste furono quelle di un bambino che abitava sul fiume. Una sera cercai di scrivere una poesia per un cielo di stelle, ma la poesia l'aveva già scritta un bambino che guardava sempre il cielo. Una volta piansi per le cattiverie e le ingiustizie del mondo, ma le lacrime più vere furono quelle di un bambino. Un giorno cercai di dire la verità, ma la verità l'avevano già detta ai bambini. Ci sono bambini provati dal dolore, bambini a cui nessuno fa più una carezza. Ecco quei bambini, con i loro piccoli sogni, con le loro speranze, hanno scritto brevi pensieri d'amore. Il loro messaggio è immortale. Lo affido agli abitanti di una terra stanca e malata, perché sappiano, trarne un insegnamento. Serenata al mondo Mi hanno regalato una chitarra tutta scordata, perché non sapevano a chi darla, ma io con questa chitarra tutte le sere mi siedo sulla porta di casa. È improvviso una serenata al mondo. Suono per la luna, quando c'è, per le stelle che vedo, per gli alberi, per i grilli, per il mare, per tutte le cose che ci sono a quell'ora. La mia serenata al mondo sarà un po' bruttina, perché io non so suonare, ma il mondo capisce che è fatta con amore, e l'ascolta in silenzio, senza dir nulla. Rio de Janeiro, Brasile Un bambino di otto anni Ieri dalla finestra ho visto due passeri che facevano l'amore in mezzo alla strada, e si baciavano piano piano, per non farsi male, e il loro amore era dolce e naturale, come la neve che cade dal cielo la domenica. Il mio babbo e la mia mamma, invece, litigano sempre, e non si baciano mai. Com'è più bello l'amore dei passeri, di quello degli uomini e delle donne. Londra, Gran Bretagna Un bambino di sette anni Dove c'era un prato hanno costruito i palazzi, dove c'era un giardino hanno messo un distributore di benzina, dove c'era un fiume ci hanno buttato la terra, dove c'era una piazza hanno messo un monumento, e sulla torre, dove c'erano le campane vere, hanno messo quattro altoparlanti che suonano a comando, quando il prete schiaccia il bottone. Questo è il paese dove io sono nata. Se lo sapevo, me ne andavo, prima di nascere. Fiumetto Lucca Una bambina di otto anni Il giardino del paradiso Vicino a dove abito io c'è un giardino abbandonato, dove vanno tutti i cani a fare la pipì e dove nascono i fiori di campo, anche quelli che non hanno un nome. I fiori all'erba vengono annaffiati dalla pioggia, e le pulizie le fa il vento. In questo giardino anche le formiche vivono in libertà, perché non c'è nessuno che comandi, e si può entrare a tutte le ore, perché il cancello è sempre aperto. Noi bambini andiamo sempre lì, a parlare delle nostre cose, perché nessuno ci disturba. Se un giorno chiuderanno questo giardino, avranno chiuso il giardino del paradiso. Nevra, Francia Un bambino di dieci anni I nidi di Capinera Oggi, con la scuola, abbiamo fatto una zitta in campagna. Siamo passati lungo il fiume, fra i campi di grano e i prati fioriti. A un certo punto, però, abbiamo visto una cosa che ci ha rattristato al cuore. Davanti ai nostri occhi è apparso un grande bosco distrutto dalle fiamme. Ci hanno detto che era bruciato, per colpa di qualcuno, che aveva gettato nell'erba secca una sigaretta accesa. Gli uomini dei paesi vicini erano accorsi con l'acqua, ma le fiamme erano troppo alte, e non hanno potuto far niente. Camminando nei sentieri anneriti, abbiamo scoperto una cosa che ci ha commosso. Sulle siepi bruciate si vedevano i resti di nidi di Capinera. Sopra ad ognuno c'erano le madri, che erano bruciate, per difendere i loro piccini. Avrebbero potuto volare e mettersi in salvo, e invece erano rimaste lì come in croce, a difendere il nido. Chissà quanto avranno pianto. Se quell'uomo che ha gettato nell'erba la sigaretta accesa avesse sentito quel pianto, forse non fumerebbe mai più. Tuscania Un bambino di dieci anni Un applauso al mare Gli impianti chimici, che hanno costruito sulla spiaggia, hanno inchiunato l'acqua del mare, e così sono nati i pesci senza occhi e i granchi con due teste. Il mio babbo una volta ha pescato un pesce brutto, che assomigliava al direttore degli impianti chimici, e quando l'ha fatto vedere alla gente, tutti sono andati sulla spiaggia ad applaudire il mare. Miami Un bimbo di nove anni L'albero dell'amore Vivendo e crescendo con i miei genitori, credevo che il loro amore non morisse mai. Immaginavo che fosse come un grande albero, pronto a sfidare qualsiasi tempesta, e soprattutto il tempo. Invece mi sono accorta che non è così, perché anche un grande albero può perdere lentamente i suoi rami e diventare secco. Mi hanno raccontato che i grandi amori, come gli alberi, non muoiono per un colpo di vento o per un poco d'acqua in meno. Muoiono se li si fa morire dentro, come è accaduto a mio padre e a mia madre. Ai sud Egitto Una bambina di dodici anni Come i fiori I vecchi fanno la fine dei fiori, che quando sono freschi, la gente li mette nelle case, perché profumano e fanno bello il soggiorno, ma quando i fiori invecchiano, allora vengono buttati via, perché puzzano e non servono più. Quando io invecchio, vado in Australia, a Grisento, una bambina di dieci anni. La barba al prato Stamani i contadini hanno fatto la barba al prato, e tutte le farfalle e tutti i grilli sono fuggiti. Adesso il prato è lì, che sembra un ragazzo povero, in collegio, con la testa rapata. Anche le mucche sono dei bei tipi. Invece di venire a mangiare l'erba nel prato, si fanno servire nella stalla, e così i contadini fanno la barba al prato, e il prato ha tutta la testa pelata, che fa ridere. Una bambina di dieci anni Quando piove Per noi, in collegio, quando piove è una grande gioia. Io allungo le mani fuori dalla finestra, per sentire la pioggia che mi batte sopra, e mi sembra che sia un amico che è venuto a trovarmi. Le gocce mi fanno sentire per un attimo, libero come gli altri, perché mi posso bagnare. Quando piove, riempio le mie mani di pioggia, e poi bevo l'acqua venuta dal cielo, e mi sembra di essere meno solo. Mantua Un bambino di dieci anni Di fronte all'immensità del creato, ognuno canta la sua canzone. Creature del cielo Piango tanto, e allora ho pensato di usare le lacrime per qualcosa di utile. Riempio di lacrime una scodellina, e poi la metto fuori dalla finestra, e i passeri bevono il mio pianto tutti i giorni. Ho sentito dire che gli uccelli sono le creature del cielo, che raccontano tutto lassù. E allora sono sicura che diranno a Gesù anche del mio dolore, e così un giorno, quando avrò tanto pianto, lui, forse, verrà a trovarmi. Cordova, Spagna Una bambina di otto anni Amava le guerre e i soldi, e mio nonno invece amava la terra e la pace. Chi era il migliore tra mio nonno e Garibaldi? Benevento Un bambino di dieci anni Volevo essere bambina. Ho dodici anni e vivo in un quartiere di gente cattiva e violenta. I miei genitori dovevano aiutarmi a difendermi, ma invece hanno distrutto tutti i miei sogni, e mi hanno negato di essere bambina. Tutti i bambini che non hanno pianto, come me, devono essere felici, perché hanno conosciuto le cose più belle della vita, che a me sono state negate. Londra Una bambina di undici anni Fiori di campo Quando i miei genitori si sposarono, il mio babbo indossava un vestito che gli avevano prestato gli amici, e la mia mamma aveva in mano un mazzo di fiori di campo. Andarono in chiesa con un carro trainato da bovi, però la mia mamma e il mio babbo si vogliono più bene di quelli che si sposano con le automobili, e danno al prete la mancia, perché sono ricchi. Santo Domingo Una bambina di nove anni Lo vedo così poco Il mio babbo si alza la mattina alle cinque, per andare a lavorare in miniera Il mio babbo torna la sera tardi, ed è tanto stanco E quando ha cenato io non posso parlarci, perché lui va subito a letto È proprio vero che quando uno è povero ha anche meno babbo Salisburgo, Austria Un bambino di otto anni Il mio gatto è un po' spelacchiato, perché la sua mamma lo lecca sempre come se fosse un gelato. Fa così perché vuole che suo figlio sia sempre pulito, e non faccia brutte figure quando va a passeggio con gli amici. Nel collegio delle monache, vicino a casa mia, ci sono dei bambini orfanelli, che a volte piangono, perché non hanno nessuno che li lecca. Non è giusto, perché tutti i bambini dovrebbero essere leccati dalle loro mamme, quando sono piccoli. Trapani Un bambino di nove anni Quando sei solo Avevo un gattino rosso, che mi aspettava sempre quando tornavo a casa da scuola, ed inverno stava sempre più vicino a me, sul divano, perché mi voleva bene. Stamani il mio gattino, per rincorrere un uccello, ha attraversato la strada ed è stato investito da una macchina, e prima di morire ha cercato di arrivare alla porta di casa, per vedermi. Ma poi è caduto e ha chiuso gli occhi. Io per il dispiacere non sono andato a scuola, e i miei compagni hanno riso. Ma loro non sanno che cosa vuol dire avere un gattino rosso che ti fa compagnia, se sei solo. Regina, Canada Un bambino di dieci anni Inchinati a ogni giorno che nasce, a ogni spiga bagnata di rugiada. La mia primavera La mia primavera è fatta soltanto del profumo dei fiori, perché sono cieco. Tokyo Un bambino di sette anni Arrivano sempre in ritardo. L'Italia è piena di autostrade, di treni e di aeroplani. Però, quando gli uomini politici devono risolvere qualcosa di importante, arrivano sempre in ritardo. Milano, un bambino di undici anni. La rosa tagliata Questa notte mi sono sognata di essere una rosa, cresciuta in un giardino molto bello e tranquillo. Intorno a me volavano uccelli colorati, per farmi festa, e le api si posavano dolcemente sui miei petali, e le farfalle mi giravano intorno per sentire il mio profumo. Ero felice di essere una rosa, ma nel sogno a un certo punto, dal cancello del giardino, è entrato un uomo, vestito di scuro e con la faccia triste. Quell'uomo mi è venuto vicino, e con un paio di forbici mi ha tagliata. Allora io mi sono messa a piangere, e mi sono svegliata. Chissà quante rose piangono nel mondo. Bello orizzonte. Brasile. Una bambina di nove anni. Il padrone del sole Nel mio paese, che è nascosto fra le montagne come se avesse paura, il sole spunta una volta all'anno, quando viene il vescovo a dire la messa per la cresima. La gente dice che il padrone del sole è il vescovo, ma io non ci credo, perché una volta, quando è venuto, pioveva e si è bagnato tutta la zucca pelata. E poi, se il padrone del sole è il vescovo, perché non viene più spesso, così i vecchietti non morirebbero di freddo, e maturerebbero anche le mele e le albicocche. Questi vescovi non capiscono proprio niente. Forno volasco, Lucca. Una bambina di dieci anni. Le stelle del cielo A scuola, la maestra, per farmi esercitare in aritmetica, mi ha detto di provare a contare le stelle nel cielo e di saperle dire quante sono. Il mio babbo mi ha detto di chiedere alla maestra da quale stella devo cominciare a contare. Umea, Svezia Una bambina di undici anni. I buchi nelle reti Stamani, sulla riva del mare, ho visto un pescatore che bestemmiava, perché i granchi gli avevano fatto i buchi nelle reti, e gridava che non aveva soldi per comprarne delle altre. Una signora che passava di lì, quando ha sentito tutte quelle bestemmie, si è fermata e ha chiesto al pescatore quanto costavano le reti. Il pescatore ha detto che le sue reti costavano una bella somma, e allora la signora ha dato i soldi al pescatore, pregandolo di non bestemmiare più. Quando la signora si è allontanata, il pescatore ha contato i soldi, poi ha fatto una bella risata e ha ricominciato a bestemmiare, perché le reti avevano altri buchi. Io, che ho visto tutto, ho pensato, un pescatore così avrà le reti sempre piene di buchi. Madras, India, una bambina di dieci anni. Potevi venire al mercato Oggi una bomba è esplosa al mercato, e ha fatto morire tanta gente che comprava il pane e le patate. Sono morti anche un gatto, un cane, tre galline, una tartaruga e un canarino che cantava. Adesso viviamo con la paura che cadano altre bombe, e i bambini piangono sempre. Ho scritto una lettera a Gesù e gli ho detto Ma perché, quando succedono certe cose, tu non ci sei mai? Hai camminato sulle onde del mare, e perciò potevi venire anche al mercato di Sarajevo. Sarajevo, un bambino di dieci anni. La vecchia cieca Nel mio borgo, dove ci sono tutte le case rotte e vecchie, ci abita anche una vecchina, che va sempre vestita di nero. Questa vecchina è cieca sin dalla nascita, però la sera vede tutte le stelle nel cielo, e di giorno vede gli alberi, i fiori e tutte le altre cose belle della vita. Come mai questa vecchina, che è cieca, vede tante cose belle, mentre tutte le altre persone del borgo, che non sono cieche, non le vedono. Matera, un bambino di otto anni. Il mio mattino Al mattino la mia mamma mi sveglia con un bacio, al mattino un raggio di sole entra nella mia stanza, e il vento mi porta il profumo della primavera. Peccato, che io non possa alzarmi, come tutti gli altri bambini, e correre. Parigi Una bambina di dodici anni